Queste sono poesie che ho scelto, sono poesie tratte dalla sua prima raccolta Ebat l'Ore de Temp di 1998, quindi siamo proprio vent'anni fa, è stata la tua prima pubblicazione di poesie in dialetto romagnolo. E voglio iniziare con Emi Mond, è proprio la prima di quel libro lì. E qui in questa poesia Marino si presenta, insomma, dice Questo è il mio mondo legato alla terra, legato alla campagna, la voce delle persone, ma soprattutto nel passato remoto. Il testamento? No, tutti presenti con queste poesie. Il testamento per l'asila. La sim al di, che mi mont l'erma a sta là, da che a clatera, sotto a che sol, clinza les al spic, che dà color alla serie. L'ermast attacchè a che sudor, a calman calidi, a ombre e ad murai, che gli ha sentito l'odore di fondo, e calor di la brezza, e quel di l'astalla. L'ermast attacchè a calvoz, a calman piguè di intonorazione, a un vol in tonsil turchè, per non morire in l'illusion d'homastitè. Tra lo scorrere del flusso della memoria vi è il ricordo della casa in cui Marino è nato, e ha vissuto l'infanzia e la prima adolescenza, e in essa rivede le cose, le tracce, le persone del passato. che ha abbandonato, tra il murale vi è un freddo che giace il cuore, e il silenzio che capone la pelle. Senza il porto, senza la finestra, il cuore vive in città di una volta. e vola il ricordo della mia famiglia, e qui, io la sei sento una vita, che ha abbandonato, e lasciato la cursa, un petam che scadòs. Questa è anche bellissima. Clara, ragnatelo. L'ombra della sera l'envene incontra, solo a un scalè, parla sempre e sul paese. E sono di marì, e con tutto il voce di mi cap, tutto il voce di mi cap, volpedi in la porbia d'un'era smarida in te tempi. E cosa c'è di più bello che d'inverno trovarsi di rio l'Urola? La dorme la mia terra, sotto il piede jazz, che ha abbracato l'envene, l'enca parla tutto quanto. E in che sogno, goblente e chiede, e mi pensare, e si lega aeri corte d'un pezzo di scherpi con il broc, per non sguilare, al me con i geloni, ai zucchi, in scolta e pa, soffrendo in plurola, per tenere un tempo, e rispire già sedi in vera. E poi dopo il marino esce dalla casa, esce dalla cucina e va nell'aia. Anche nell'aia ci sono tante cose da ricordare, tante voci, tanti suoni, spariti per sempre. Ombri a paire, ombri profumedi, taquedi a una zarbela, orgogli a fadiga, e a sudor, a zenta esparida. Ombri a paire, in tonera della memoria, che si porti di via, necca il voce, che allà è son del mio parola. Alla Pula Reda, in tutte le case di campagna c'erano Epuleo, Epuleo, I Poli, Seacoli, Bireni, Farron, ce n'era di tutto, e la zdora, la igleseva da maniera. Al San Joseva torna leibi in la scuola ad acqua, al smulgeva gli utum garnella ad furmitò, in che goss' tont come una mella. E in tutte le case di bologna, al smulgeva di pace, trae croquet di gall e un'esperna seda d'elle. Para Pula Reda, sora di baston, e tot in fila, a contes, i pdots puè. E poi dopo, il nostro carissimo marino si spinge un po' in là, all'Asselaia, ma nei campi, ma non sono più gli stessi, non ci sono più i filari, i gelsi, i violmi, i fossi, e le siepi e le orme dei voi. Terra smaneda. Terra smaneda da cal filia de la ser, da tiullio, dai amor, dai cavdell, dai fossi del sec. Terra smaneda dai vol di ogell, dal peggio di bu, dal bos coloridi. Terra smaneda. sol l'armor di un mutore e di un'anima sempre più smaneda. E come non ricordare i buoi, pazienti animali da lavoro che hanno condiviso col contadino tanta fatica e tanto sudore. Ibu. in l'ombra di una peggio e torna tra cal stop e bu sotto i zoi. I spiega e eslonga con la pensa fenda che la terra in te sforzo a tirare partighe. E in che soffi dalla fatica tra i respiri grossi e il sudore che foma con la prima nebbia a fei compagnia qui è e svuola la sera di una scudazena. E finalmente arriva anche la primavera a mandoli in fiore che ne sono tanti adesso degli mandoli in fiore. Speriamo anche non gelo. No, adesso fa più. L'aria la pesca ancora alla mattina che si è riuscita a scurti al nord al piet al mò vzai oggi al centro d'or del fogareno. La mandoli che fanno ieri pareva un garnadol le toti in fiore. Adesso che ma sasfiore le è premstì che va a balzer la primavera. E gran parte della produzione di Marino tra ispirazione anche dalle sensazioni legate a particolari momenti nelle varie fasi del giorno e della notte. Al vòs della sera e soffia e fuggi in tec a me e c'è cara con la sera e perfum l'aria con che rispire che si apposa so reicop le alè che al vòs della sera al Saramassa porteri da event e sotto a che pes e che un met paura la terra fresca arvisce a quel tla guasa tla tbagnipi. Una voce d'ogni tet la scete sed la matene e so pianipiani e sceld tot la fadighe. E per chiudere due brevissime sugli effetti familiari, il ricordo dei propri cari che è stato fonte di creatività poetica, soprattutto il ricordo dei genitori che porta sempre con sé. Clamè. Clamè e clamè a noi in clavarassiede, clamè rimbucheva il quelt in clacèmbra giasse. Clamè e clamè a ingrandè, che ha scritto tra il gosli intesuperte la divisa di soldi, clamè che fina l'ultum termen la sceglunguia da perfem una caressa, a l'ascente in cora. L'amstranzi cor in ton canton jacè a e son d'una campana, a l'ombra d'una croce finted capisterò sta terra sota e son. l'ultima è mi bar. Ascintiva e sora grossa di cal in calma e calcareseva la faça d'un burdel. Ascintiva in calma e calore di suo cor. Ui era in clacarezza di calma incalidi, tot è bened presuffioso. Applausi Grazie a tutti.